Salve a tutti e benvenuti su AllpizziTV. All furio tanto prima o poi vieni pure tu su AllpizziTV. Andiamo con un'altra piccola canzoncina dal titolo Nullità. Vado, uno, due, tre. Costretti da pochi incompetenti a non poter godere dei nostri vicoli e dei nostri meravigliosi monumenti. Sembra un ingubo che non finisce mai, che non finisce mai. E questi continuano tranquilli a procurare solo guai, a procurare solo guai. Con la loro bella faccia tosta escono di casa come se nulla fosse. Nel loro vocabolario la parola dignità è stata cancellata. E' stata cancellata e noi dobbiamo sopportare queste nullità. E noi dobbiamo sopportare queste nullità. Ma per carità viva la libertà. Costretti da pochi incompetenti a non poter godere dei nostri vicoli e dei nostri meravigliosi monumenti. Sembra un ingubo che non finisce mai. Sembra un ingubo che non finisce mai. E questi continuano tranquilli a procurare solo guai. Con la loro bella faccia tosta escono di casa come se nulla fosse. Nel loro vocabolario la parola dignità, la parola dignità è stata cancellata. E noi dobbiamo sopportare queste nullità. Ma per carità viva la libertà. All Beats TV, all for you, tanto prima o poi viene pure tu. Poriccio, ma restate fermo, ma quando mai? Cavalloni giganti per tutti quanti. Con questo vi saluto e finimando alle prossime. E come sempre, all Beats TV, all for you, tanto prima o poi viene pure tu. Arrivederci. Grazie a tutti.